5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, la ringhiera ritarda a destra 3, in sinistra 4 piena, 30, accenno sinistro sì e destra 3, attenzione interno, subito, sinistra 3 chiude 2, per destra 3 apre, 20, destra 3 alla pianta, chiude 2 lunga no, sinistra 3, destra 4, fino al muro destra 3 e sinistra 3 chiude 2 lunga lunga, subito, subito, attenzione al bianco, tornante destro, attenzione al bianco, tornante destro, destra 3, 20, sinistra 3 no, 30 al cartello, destra 3 chiude, 50, per destra 3, subito, sinistra 4 si sporca, 80, a rovescio, sinistra 4 meno no, in destra 4 sì, 150, a rail, destra 4, subito, sinistra 4 chiude 3, a rail, sinistra 3 chiude 2, destra 3 no, per destra 3 no, per sinistra 4 vai, 40, attenzione, destra 2 tonda, 50, al muro, tornante sinistro, destra 4 più 50, tosso dritto, 50, alla casa destra destra 4, per ai cartelli destra 3 chiude no, chiude 2 no, subito, sinistra 3 no, 80, sinistra 4 piena, 40, destra 4 vai, 80, attenzione al bianco, frena tutto destra, chicano destra, subito, sinistra 2, 50, allo specchio destra 2, su, in sinistra 4 lunga, 30, alla casetta sinistra 4 lunga, subito a destra 3 chiude 2, 3 chiude 2, e sinistra 2, destra 2 tonda, 2 tonda, sinistra 3, apri vai, 40, al rovescio, destra 4, 30, accendo sinistro no, 50, al palo sinistra 4, subito attenzione, destra 2 no, tombino, sinistra 4, 100, alla pianta, sinistra 4 più, e al secondo ceppo, sinistra 3 chiude, 40, destra 4, 40, destra 4, 20, destra 3 chiude 2 no, subito, sinistra 3, 30, sinistra 3, e al cemento, destra 2, per tornante destro leva, sinistra, sinistra 3, apri no, per destra 4 vai, 20, destra 3 no, 40, sinistra 2 gira, sinistra 2 gira, attenzione, in destra 3, sinistra 3, subito tornante destro no, stretto, per tornante sinistro, sinistra 3 più lunga, in destra, 3 lunga gira tonda, 3 lunga gira tonda, 20, sinistra 4 no, vai, 70, al cartello sinistra 3 no, 2 tempi, apri, 80, alle betulle, destra 3, in destra, 3 chiude 2, destra 3 chiude 2, per sinistra 4, in al giallo, destra 2 tonda, 30, sinistra 3, attenzione, 30, sinistra 3, attenzione, 40, accenno sinistro, 40, attenzione la terra, tornante sinistra 3, attenzione, 50, all'albero, anticipa, tornante destro, pulito occhio interno, in sinistra 3, in destra 3 no, in tornante sinistro stai largo, 100, alla zebra, anticipa, tornante destro, occhio interno, in sinistra 3, in sinistra 3, in subito tornante sinistro, in destra 3, 80, destra 3, subito sinistra 3, lunga no, cambio asfalto e ritarda, destra 2, al giallo chiude 1, destra 2, al giallo chiude 1, 30, accenno destro, 30, alle pietre, destra 3, più no, 50, sinistra 3, più 20, sinistra 3, lunga lunga, no, due tempi, accenno destro, no, 20 al muro, destra 3, più no, in sinistra 3, più più, cambio asfalto, destra 3, più 50, destra 4, 30, destra 3, no, subito tornante sinistro pulito, accenno sinistro, destra 3, meno, in sinistra 3, no, 30, sinistra 4, e subito destra 3, lunga, lieve tulle, più di due, attenzione, 20, dosso, sinistra 5, alla casa destra 3, in sinistra 3, gira no, destra 3, in sinistra 3, no, 30, la zebra, destra 3, chiude, 50, destra 3, chiude 2, no, chiude 2, no, 30, sinistra 3, lunga, sporca, no, 30, accenno sinistro, sì, destra 3, no, sporca, attenzione, 30, destra 3, no, in sinistra 3, lunga, no, in destra 3, per destra 3, più, sta interno, 30, destra 3, più, in sinistra 3, attenzione, chiude 2, 3, chiude 2, al palo, sinistra 4, no, 50, al palo, sinistra 3, no, in destra 3, chiude 2, attenzione, 30, destra 4, 30, sporca, sinistra 3, no, taglia dopo, destra 3, chiude, in sinistra 4, al bianco, chiude 3, no, 30, sinistra 4, 20, sinistra 4, no, subito destra 4, due tempi, 30, alla ringhiera, attenzione, sinistra 2, tempi, salta, destra 4, 30, destra 3, più, no, sinistra 4, attenzione, alle pietre, destra 3, più, no, 3, più, no, qua, sinistra 3, due tempi, attenzione, al sasso, chiude 2, taglia, poco sporca, 80, accenno destro, in, destra 4, destra 3, più, 40, alla terra, sinistra 3, no, 50, destra 3, no, e subito sinistra 4, no, in destra 4, al vuoto, destra 3, taglia, attenzione, 30, destra 4, più, in sinistra 4, più, 40, al muro, sinistra 5, taglia, vai, 40, attenzione, destra 4, 80, al cemento, destra 4, lunga, occhio all'interno, 30, alla chiesa, destra 3, più, alla chiesa, destra 3, più, in sinistra 4, no, 100, alla pianta, sinistra 4, più, occhio interno, 50, accenno sinistro, no, in sinistra 4, più, occhio interno, 100, sinistra 3, più, no, gira, e alla siepe, chiude, 3, più, no, gira, alla siepe, chiude, 80, scompone, destra 3, no, in sinistra 4, al muro, 30, sinistra 4, e attenzione, Shikan, entri a destra, 70, attenzione, destra 4, sporca, e subito, sinistra 3, più, sinistra 3, più, attenzione, e sinistra 3, alla siepe, chiude, in destra 3, no, sinistra 4, 80, accenno destro al muro, sinistra 3, chiude 2, 3, chiude 2, spera, attenzione, destra 3, taglia dopo, subito, sinistra 3, 40, attenzione, destra 2, taglia dopo, 80, destra 4, 80, fine, attenzione, sinistra 2. Brava Elena!